Buonasera a tutti. È sempre un piacere essere qua per il nostro primo Agamove dell'anno. Quando si inizia un anno nuovo è sempre un momento in cui ci si guarda un po' indietro, ci si guarda soprattutto davanti. Magari qualcuno di voi ha già fatto i conti per sapere se quando cadrà il proprio compleanno, quando cadrà il proprio compleanno. Magari qualcuno di voi ha già guardato determinate feste per capire i weekend lunghi, i giorni tattici per prendere le ferie, i giorni tattici in cui magari è meglio non mancare a scuola per evitare di fare weekend lunghi. Sì, esattamente. Ma siamo qua soprattutto per ringraziare il nostro Signore per l'anno che è appena passato, per chiedere al Signore di accompagnarci durante il prossimo anno e per stare insieme. Vi piace stare insieme, vero? Vi piace stare un pochino insieme? Vi piace stare tanto insieme? Ok. Siamo all'inizio dell'anno, ma abbiamo tutto l'anno per lavorarci. Aspettatevelo, io sarò qua ogni singolo sabato a dirvi, a farvi le stesse domande. Ma per iniziare al meglio, io adesso vi chiederei di alzarvi in piedi e di avere un piccolo momento di preghiera. Perciò possiamo chiudere gli occhi, abbassare la nostra testa, comunque entrare in questa atmosfera di concentrazione in cui possiamo davvero interfacciarci con questo nostro Signore, con questo nostro Dio col quale possiamo parlare. Ti ringraziamo, Padre, per questa opportunità che abbiamo di stare qui vicino. Ti ringraziamo per poter essere qui, presenti, insieme ai nostri amici, insieme ai nostri fratelli. Ti ringraziamo anche per poter stare vicino ai nostri nemici, perché sappiamo che tu dimori nell'amore che c'è fra di noi. Le persone lì fuori potranno conoscerti. Perciò ti ringraziamo, Padre, per questa opportunità. Sappiamo che non tutti ce l'hanno, sappiamo che molti hanno fatto tanti chilometri per venire qua. Noi ti ringraziamo, Padre, per tutto questo a cui abbiamo accesso. Ti chiediamo che tu possa essere qui vicino a noi, presente, che tu ti faccia sentire, che tu parli con noi, che tu possa toccare i nostri cuori e che tu possa accettare le nostre lodi, le nostre adorazioni, perché riconosciamo che tu sei grande, tu sei potente e solo per te, solo attraverso te noi facciamo tutto questo. Noi ti chiediamo tutto questo non perché ce lo meritiamo, non perché ce lo siamo in qualche modo guadagnati, ma solo attraverso il sacrificio di tuo Figlio nella croce. In nome di Gesù, amen. Perciò vi chiedo soprattutto di stare bene attivi. Se avete il giubbotto, toglietelo per stare un po' più larghi, per poter cantare con forza e iniziare subito col botto. Ok? Siamo pronti? Siamo pronti? Non è ancora il vostro massimo, siamo pronti? Per sempre, amen. La tua chiesa canta a te, alza la voce per dichiarare, un sol popolo a proclamare, cantando più forte, più forte. La tua chiesa canta a te, alza la voce per dichiarare, un sol popolo a proclamare, cantando più forte, più forte. Tu sei re, re,
lode va a Lui, colui che morì, ma sulla morte trionfò. La lode va a Lui, Gesù, tu sei Re, regna nei nostri cuori. Tu è un regno di potere per sempre, amen. Dichiara la tua chiesa, la tua chiesa canta a te, alza la voce per dichiarare, un sol popolo a proclamare, cantando più forte, più forte. La tua chiesa canta a te, alza la voce per dichiarare, un sol popolo a proclamare, cantando più forte, più forte. Tu sei Re, Re, tu sei Re. Amen, che possiamo lodare il nostro Signore con tutta l'anima, con tutto quello che abbiamo dentro del nostro cuore, perché Lui merita la nostra lode e la nostra adorazione. Amen. Sono forte se spero nel Signore, se spero nel Signore, se confido nel Signore. Sono forte se spero nel Signore, se spero nel Signore, se confido nel Signore. Oh Dio, tu sei la forza, tu sei la mia speranza. Eterno Dio, eterno amor, fedele sei Signore, non cambi mai, tu sei da sempre. Se cado mi rialzerai, Tu mi difenderai, custodirai la mia vita. Sono forte se spero nel Signore, se spero nel Signore, se confido nel Signore. Sono forte se spero nel Signore, se spero nel Signore, se confido nel Signore. Oh Dio, tu sei la forza, tu sei la mia speranza. eterno Dio, eterno amor, fedele sei Signore, non cambi mai, tu Sei da sempre. se cado mi rialzerai, tu mi difenderai, custodierai la Mia vita. oh, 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 Oh Dio, oh Dio, tu sei la forza, tu sei la mia speranza. eterno Dio, eterno amor, fedele sei Signore, non cambi mai, tu sei da sempre. Se cado mi rialzerai, tu mi difenderai, custodierai la Mia vita. oh, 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 non è che possiamo lodare il nostro Signore. Chi è contento di essere qui
Dica amen. Chi è contento di avere un Dio che è meraviglioso, che è potente, che è grandioso? Possiamo offrire questa serata, questo culto a Lui, perché Lui è quello che merita la nostra lode, quello che merita la nostra adorazione. Questo è il primo culto dell'anno, quindi che iniziamo bene, con gioia, con amore, che possiamo consegnare tutto che abbiamo nella croce del nostro Signore, nell'altare del nostro Signore, perché Lui ci sta aspettando per un momento di amore, per un momento di lode, per un momento di adorazione, per un momento di sentire la sua parola. Lui ha preparato questo giorno per noi, amen? Lottiamo con la nostra fede e nulla mai ci fermerà. Mentre adoriamo a te, Signore, mettiamo in mezzo alle tribolazioni. Il nostro Dio è vincitore, noi lo adoriamo. Dichiari vittorioso. Vittorioso sei, nella tempesta stai, tuo nome infallibile, i regni crollano, il tuo trono sempre sta, il tuo nome mai cambierà. Dichiari che l'inferno non esisterà. L'inferno non esisterà e nulla mai ci fermerà. Io ti adorerò. Le mura lui scuoterà. Vittorioso sei, nella tempesta stai, tuo nome infallibile, i regni crollano, tuo trono sempre sta, tuo nome mai cambierà. Mai cambierà, tuo nome mai cambierà, mai cambierà.
Chiesa. Il tuo nome infallibile, i regni crollando, tuo trono sempre sta. Tuo nome, ancora una volta. Vittorioso sei, nella tempesta stai. Tuo nome infallibile, i regni crollano, tuo trono sempre sta. Il tuo nome mai cambierà. Padre, noi ti ringraziamo in questo momento, ti vogliamo lodare e ricordare quanto tu sei potente, tu quanto sei misericordioso, Padre. Noi vogliamo in questo momento aprire la porta del nostro cuore, Padre, e che tu possa in questo momento entrare, parlarci in maniera chiara, Padre, in maniera potente come la tua parola. Noi, Padre, noi siamo qui rivolti verso di te, col cuore aperto, mente aperta, Padre, per ricevere la tua parola, affinché che noi possiamo essere cambiati tramite essa, Padre, affinché che noi possiamo essere trasformati ed essere perfetta creatura, Padre, ma non nella nostra mente come è un essere perfetto, ma come è un essere perfetto come tu dici, Padre, come sta scritto nella tua parola, Padre. Noi ti ringraziamo e ti lodiamo, ti ringraziamo per l'anno che abbiamo passato, ti ringraziamo perché un nuovo è appena arrivato, Padre, che noi possiamo andare avanti, continuare, perseverare nella tua parola. Ti ringraziamo per questo momento nel nome santo di Gesù, amen. Potete sedervi. Buonasera a tutti e vorrei parlare con voi stasera su un argomento che molte volte è un po' scomodo, un po' magari anche che ci fa paura, ma che sono in realtà le sfide, però la bella notizia è che c'è anche l'incoraggiamento, no? E vorrei condividere con voi alcune riflessioni. E per iniziare vorrei leggere un testo che si trova in Giosuè 1, dal versetto 1 al versetto 9. Che dice così: dopo la morte di Mosè, servo dell'Eterno, avvenne che l'Eterno parlò a Giosuè, figlio di Nun, ministro di Mosè, e gli disse: Mosè, mio servo, è morto. Or dunque alzati, passa questo Giordano, tu e tutto questo popolo, verso il paese che io darò loro, ai figli di Israele. Io vi ho dato ogni luogo che la pianta del vostro piede calcherà, come ho detto a Mosè. Il tuo territorio si estenderà dal deserto e da questo Libano fino al grande fiume, il fiume Eufrate, tutto il paese dei Litei fino al Mar Grande a ovest. Nessuno ti potrà resistere tutti i giorni della tua vita. Come sono stato con Mosè, così sarò anche con te. Io non ti lascerò e non ti abbandonerò. Sii forte e coraggioso, perché tu metterai questo popolo in possesso del paese che giurai ai loro padri di dare loro. Solo sii forte e molto coraggioso, cercando di agire secondo tutta la legge che Mosè, mio servo, ti ha prescritto. Non deviare da essa né a destra né a sinistra, affinché tu prosperi dovunque andrai.
Questo libro della legge non si diparta mai dalla tua bocca, ma meditalo giorno e notte, cercando di agire secondo tutto ciò che vi è scritto. Perché allora riuscirai nelle tue imprese, allora prospererai. Non te l'ho comandato io, sii forte e coraggioso. Non aver paura e non sgormentarti, perché l'Eterno, il tuo Dio, è con te dovunque tu vada. Preghiamo. Signore, ti ringraziamo, Padre, perché tu sei nelle nostre vite. Ti chiediamo, Signore, che il tuo Spirito Santo possa continuare ad essere in mezzo a noi, che il Signore possa continuare, Signore, a parlare ai nostri cuori, Signore. Fa sì che non ci sia nessuna distrazione, Signore, in mezzo a noi, e che il Signore possa veramente operare in questo momento, in questa sera, Signore, nel nome di Gesù. Amen. In primis noi dobbiamo capire cosa significa incoraggiare qualcuno. Cosa significa l'incoraggiamento? Non riguarda dire quanto è bello il taglio di capelli di una persona, o quanto è buono il cibo che quella persona ha fatto, o come il suo outfit è bello oggi. Ma questo tipo di incoraggiamento è importante, ovviamente, ma non è l'incoraggiamento di cui la Bibbia parla. L'incoraggiamento di cui la Bibbia parla è diverso. Noi incoraggiamo una persona con la speranza che quella persona rivolga il suo sguardo verso Dio. In Colossesi 4:8 dice: ve l'ho mandato appunto perché conosciate la nostra situazione ed Egli consoli i vostri cuori. Ossia, è puntare l'evidenza alla persona della grazia nella vita di quella persona. Quindi incoraggiare una persona e aiutarla a vedere come Dio la sta usando, come far sì che la persona guardi alle promesse di Dio, far sì che la persona guardi verso l'alto, in cui si garantisce che ciò che sta affrontando è al controllo di Dio, che quella persona non è da sola, che quella persona ha Dio nella sua vita. E noi viviamo in un mondo, ovviamente, che si sta distruggendo, dove tutto porta all'egoismo. Il peccato ruba la nostra gioia, la nostra determinazione svanisce, i nostri sogni muoiono, i nostri piani molte volte falliscono, non vengono come noi vogliamo che venissero. Ma quando l'incoraggiamento fa parte della nostra vita come Chiesa, allora lì noi abbiamo più empatia verso l'altro. Noi abbiamo più empatia verso gli uni agli altri. Ritornando al testo che noi abbiamo letto all'inizio di Giosuè, lì lui si trova con una sfida davanti, no? Lui si trova davanti a una sfida in cui deve portare il popolo alla terra promessa. Lui è stato scelto come il successore di Mosè. È una grande responsabilità, è una grande sfida. E vorrei condividere 3 punti di cui Giosuè ha passato in questa sfida che ha avuto da parte di Dio. Il primo punto è la conquista di una terra inesplorata. Giosuè non sapeva cosa lo aspettava in quella terra, non sapeva come sarebbe andato, non sapeva cosa sarebbe successo quando arrivasse là. E molte volte questo succede nella nostra vita, no? Molte volte noi siamo davanti a una decisione importante da prendere, siamo davanti e che non sappiamo cosa ci aspetta, abbiamo una scelta e quindi ci sentiamo molte volte persi, ci sentiamo molte volte senza saper cosa fare e rimaniamo in ansia per tutto questo. Chi ha mai avuto ansia nella vita davanti a una grande sfida, davanti a una grande situazione? Immagino tutti, più di una, no? Però Dio ha rassicurato Giosuè che sarebbe stato con lui in ogni momento. Dio ha rassicurato Giosuè dicendo: sii forte e coraggioso, non te l'ho comandato io sono con te, non bisogna temere a questa sfida. Magari quando dobbiamo cambiare lavoro,
quando dobbiamo entrare nell'università, magari la maggior parte di voi sta passando per questo, quest'anno passerà, o dobbiamo iniziare magari un ministero e anche con le persone ci scoraggiamo. Molte volte abbiamo paura di iniziare qualcosa, abbiamo paura di cominciare o di cambiare la strada, ma Dio aveva detto a Giosuè: io sarò con te e questo ti basta la mia presenza nella tua vita, perché potrai affrontare tutte le situazioni che avrai con me al tuo fianco. Per quello dobbiamo mantenere la promessa che Dio ci ha dato in mente, e se Lui ci ha mandato, allora ci darà le capacità per far sì che possiamo raggiungere quella vittoria, che possiamo manifestare la sua gloria nella vita degli altri e nella nostra vita e tramite la nostra vita. E questo lo possiamo vedere quando Lui dice in Matteo 6,33: dove dice: cercate prima il regno e la giustizia di Dio e tutte queste cose vi saranno date in più. Quindi quando noi cerchiamo Dio in primo posto nella nostra vita, tutte le altre cose ci verranno in più. Non bisogna che noi rimaniamo in ansia per un qualcosa, per quello che sta per succedere, perché Dio è già al controllo di tutte le cose. E quindi capiamo che Lui è in quel posto, che è nella nostra vita e è al controllo di tutto. Il secondo punto che vorrei parlare con voi è il ruolo della parola di Dio nell'esito della battaglia. Dio ha comandato Giosuè di mettere in pratica la parola di Dio. Ha detto nel testo che abbiamo letto: medita su questa parola giorno e notte e metti in pratica quello che stai leggendo, metti in pratica quello che hai riflettuto nella parola di Dio, perché soltanto così riuscirai a vincere questa battaglia. Ed è stato così che Giosuè ha fatto. Lui ha meditato nella parola, lui si è avvicinato a Dio, lui ha cercato Dio, non ha guardato magari le circostanze o le persone, perché davanti a una sfida come quella lui potrebbe avere delle persone al suo fianco dicendo: no, ma smettila, non riusciremo mai ad entrare in quella terra, no, ma figurati, non ce la faremo mai, non è stato Dio che te l'ha detto. Magari potrebbe succedere questo, no? E lui non ha guardato queste cose, non ha guardato le circostanze attorno a lui, ma aveva gli occhi fissi in Gesù. E questo succede anche a noi. Davanti a una sfida noi dobbiamo mantenere i nostri occhi fissi in Gesù. Se dobbiamo magari entrare in un ministero nella Chiesa, se dobbiamo iniziare un lavoro, se dobbiamo cambiare scuola o iniziare l'università, se sappiamo che Dio ci ha messo in quel posto per glorificare a Lui, per dare gloria a Lui, non bisogna che guardiamo o ascoltiamo ciò che le persone dicono per scoraggiarci, ma piuttosto avviciniamoci a persone che ci incoraggiano a mantenere la nostra meta, a non deviare né a destra né a sinistra. Giosuè non si è sviato perché aveva una fede ferma, quindi non si distraeva con altre cose, ma aveva l'obiettivo fisso. Lui ha veramente confidato che se Dio l'avrebbe mandato, Dio sarebbe stato al suo fianco, che Dio l'avrebbe fatto vincere. Il terzo punto è l'essere obbediente a Dio. Giosuè ha obbedito a ciò che Dio gli aveva comandato e dipendeva totalmente da lui. Lui sapeva che se Dio era con lui, se la presenza del Signore era con lui in quel momento, lui avrebbe riuscito a vincere questa battaglia e magari a vincere ogni battaglia che ha vissuto fino ad entrare nella terra promessa.
Lui dipendeva totalmente dal Signore, non si muoveva ad una cosa che il Signore non l'avrebbe mai detto, non andava da una parte in cui il Signore non l'avrebbe mai mandato. E lui in ogni piccola battaglia, come ho detto prima, ha vissuto, mentre stavano per arrivare nella terra promessa, non ha smesso di guardare verso l'alto. Ha sempre avuto la sua fede ferma, ha sempre creduto che che Dio era con lui e che poteva aiutarlo a vincere ogni situazione. Sapeva che Dio era al suo fianco e che lo stava guidando, e lui si ricordava delle promesse che Dio gli avrebbe fatto, che gli aveva fatto. Lui si ricordava di ogni cosa che Dio gli aveva detto. E quindi davanti a una sfida, davanti a una situazione in cui dobbiamo decidere qualcosa, una situazione in cui abbiamo paura, noi dobbiamo guardare le promesse di Dio, dobbiamo cercare in Dio la risposta, dobbiamo cercare in Dio la via da prendere, dobbiamo cercare in Dio la soluzione. Avere la parola come guida della nostra vita ed obbedire alla voce del Signore. Per quello dobbiamo incoraggiarci gli uni agli altri. Quando ci incoraggiamo affinché possiamo fortificare la nostra fede e superare i nostri momenti di difficoltà. Per quello abbiamo bisogno della comunità, per quello abbiamo bisogno di essere chiesa, aiutando gli uni agli altri. Ecco l'importanza di avere al nostro fianco persone che ci aiutino. Chi ha mai passato qua per un momento difficile ed ha avuto una persona al suo fianco che ti ha aiutato e che ti ha fatto passare quella situazione? Alzate le manine. Non è stato proprio una cosa in cui, come Dio ha usato quella persona per aiutarci. Non è stato veramente buono avere qualcuno con cui condividere un peso, con cui condividere una battaglia, con cui arrivare e dire: cavoli, io sto passando per questo e non so cosa fare, e quella persona ti dà una parola di incoraggiamento. Noi abbiamo bisogno di avere persone così al nostro fianco. Vorrei, per concludere, farvi alzare in piedi, invitarvi ad alzare in piedi. E posso chiamare il gruppo di lode per venire. E vorrei che in questo momento voi possiate pensare, riflettere ad una sfida che magari potete avere quest'anno, ad una decisione magari importante che dovete prendere, a una sfida che la state affrontando adesso. Che possiate chiudere i vostri occhi e veramente pensare: quale sfida sto affrontando in questo momento? Quale sfida dovrò affrontare in questo anno che sta iniziando? Non conosco a fondo tutti voi, ma magari dovete affrontare un cambiamento di scuola, dovete affrontare un lavoro nuovo che non sapete come sarà, quale università scegliere. Quale decisione importante hai da prendere quest'anno? Hai paura
di prendere questa decisione? Perché? Magari ti senti perso e senza sapere cosa fare. Che possiate cominciare a parlare con Dio in questo momento e chiedere, se magari hai paura di prendere questa decisione, chiedere al Signore che Lui possa togliere questa paura dal tuo cuore. Se è la volontà di Dio per la tua vita, prendere questa decisione, chiedigli di togliere questa paura, chiedigli di darti il coraggio di prendere questa decisione. Se hai paura magari di iniziare qualcosa, di entrare in un ministero, di iniziare il nuovo lavoro, la nuova scuola, e comincia a presentare a Dio le tue sfide in questo anno nuovo. Comincia a presentare a Dio le tue battaglie. E chiedi al Signore che Lui possa aiutarti come ha aiutato Giosuè in quella grande sfida che stava affrontando, di veramente guardare solo al Signore, guardare solo verso l'alto. Chiedigli di darti la forza di affrontare questa sfida, perché magari mi dici: Lisi, io non ho la forza di affrontare questa sfida, io non so più cosa fare, ma che Lui possa darti la saggezza, che Lui possa rassicurare il tuo cuore che Lui è con te e che Lui non ti abbandona mai. E ti invito a, se hai bisogno, di condividere questa battaglia con qualcuno che è fermo nella fede, perché questa persona possa aiutarti, perché questa persona possa incoraggiarti. Affinché noi possiamo guardare alle promesse di Dio e non guardare alle circostanze, cercare nella parola l'incoraggiamento e mantenere i nostri occhi fissi verso Dio. Signore, noi ti chiediamo, Padre, che il tuo Spirito Santo possa essere con noi, oh Padre, che il Signore possa rassicurare, Signore, il nostro cuore, oh Padre, che tu sei al nostro fianco. Oh Padre, che la tua presenza, Signore, ci basta, che possiamo, Signore, come ha fatto Giosuè, oh Padre, che dipendeva totalmente da te, oh Padre, che noi possiamo dipendere totalmente da te. Signore, che possiamo avere al nostro fianco persone che ci incoraggino, Signore, e che noi possiamo incoraggiare altre persone, Signore, affinché possiamo essere una chiesa, Signore, che incoraggia l'uno alle altre, oh Padre. Aiutaci, Signore, in ogni sfida che avremo in quest'anno, Signore, nuovo. Aiutaci, Signore, a mantenere i nostri occhi fissi in te, Signore, avendo la consapevolezza, oh Padre, che tu sei al nostro fianco e che non ci abbandoni mai, oh Padre. Che tu ci guidi, Signore, per la strada giusta, Signore. Nel nome di Gesù, oh Padre, che possiamo veramente trovare il nostro rifugio in te e trovare il nostro riposo in te. Nel nome di Gesù, Signore, è questo che ti preghiamo, Padre, e ti chiediamo in questa sera, nel nome di Gesù. Amen.
potesse attrarci, lui non aveva nessuna apparenza da desiderare. Fu rifiutato dalle persone, ciò nonostante portò i miei dolori, il suo castigo ci dà pace e la speranza non svanirà. L'ho offerta per la colpa, lui la presentò per esaudire il creatore, lui morì affinché la sua luce in noi potesse brillare. Il figlio dell'amor si consegnò per potermi salvare. Fu rifiutato fra le persone, ciò nonostante portò i miei dolori, il suo castigo ci dà pace e la speranza non svanirà. L'ho offerta per la colpa, lui la presentò per esaudire il creatore, lui morì affinché la sua luce in noi potesse brillare. Il figlio dell'amor si consegnò per potermi salvare. Tu sei l'agnello che per i nostri peccati fu calpestato senza dir una parola sola, al dolor sarebbe fino alla morte, egli versò la sua vita, provando l'ira amore, ganò la sua dolce grazia e perdona. Tu sei l'agnello che per i nostri peccati fu calpestato senza dir una parola sola, al dolor sarebbe fino alla morte, egli versò la sua vita, provando l'ira amore, ganò la sua dolce grazia e perdonarci Vi rubo ancora qualche secondino per i nostri simpaticissimi annunci. Allora, finito questo momento che abbiamo qua, ci saranno i nostri piccoli gruppi, che credo che gran parte di voi già conosca. Comunque vi basterà seguire adesso le persone che vi dirò per ricevere più informazioni e per capire meglio come funziona. Quindi, iniziando dai nostri amabili, carissimi, incredibilmente pucciosi e cucciolosi preadolescenti, voi oggi siete con Joshua, sì, Joshua, se ci sei, sulla manina.
perché l'ho visto prima. Eccolo, Joshua laggiù in fondo. Vai, riuscirete a riconoscerlo, tranquilli, si farà riconoscere, ok? Poi le adolescenti, quindi dal 2010 al 2006, le nostre signorine invece saranno con Larissa tira sulla manina, Larissa tira sul in alto, salta Larissa per farti vedere, grande Larissa, fortissima Larissa, sempre una di noi. Invece i nostri adolescenti, i nostri piccoli uomini saranno invece con Gabriel giù in fondo, che alzerà la manina, farà così, sì, saluta, grande, ok? Perciò se siete maschietti nati fra il 2006 e il 2010, seguite Gabriel. Poi le signorine e le signore, perché ci sono anche delle ragazze sposate, che a noi fa tanto piacere, dovranno invece seguire Monique, che è qui, dietro di me, sì, grande Monique, una di noi. Invece i giovani, gli uomini, ok, dai 19 in su, nati dal 2005 in giù, dal 2005 in giù, numeri minori. Invece seguiranno me, ok? Seguitemi me che poi andremo nella nostra saletta e tutto. Dopo i nostri piccoli incontri, oggi ci sarà una riunione a cui chiedo la partecipazione di tutte le persone che collaborano con Lagamove, ok? Personaggi della lode, chi aiuta anche solo a sistemare le sedie, chi lavora nella proiezione, chi aiuta nella accoglienza, tutti voi che aiutate nella Lagamove, ci incontreremo, faremo un breve momento giusto per chiarirci qualche idea, per scambiarci qualche piccola parola, tranquilli, sarà corto, ok, mi hanno detto, non è mia responsabilità se sarà corto o meno, ok? Per iniziare l'anno bene, col piede giusto, tutti sincronizzati, tutti con la stessa idea, ok? Perciò dopo piccoli gruppi non scappate via subito, ma rimanete ancora 2 secondi che poi ci riuniremo per fare questo piccolo incontro. Non sabato prossimo, non il weekend dopo, domenica 26, non so quanti sapete di distanza è qua, ok? Avremo la nostra assemblea, tutti quelli che sono qua, membri di chiesa. Se non sai se sei membro di chiesa o meno, vieni a chiedere a me, vai a chiedere ai pastori, ok? In poche parole, se sei stato battezzato qua, se hai più di 16 anni, sei invitato, assemblea alle 13:30/14, ok? Molto importante la tua partecipazione per far parte della vita di questa comunità, è un momento importante, è un momento in cui si prendono decisioni, in cui puoi venire a conoscenza davvero cosa sta succedendo dietro le quinte. E mi sono dimenticato, l'11 gennaio, che è un sabato, che è il prossimo sabato, avremo un bellissimo baby shower, ok? Ci sono diverse signore della nostra chiesa incinta, quindi siete gentilmente tutti quanti invitati qua a Treviso, probabilmente sarà nella sala quella grande, per di là, alle 3:30, ok? 3:30, sabato prossimo, baby shower, non mi ricordo il nome delle mamme, so che una è Damaris, so che l'altra è... La mamma di tutti. Ragazzi sono un po'... Belli. Grazie. Forza con quella voce, cioè non so che dirti. Ok? Vi ho detto dell'11, vi ho detto dell'assemblea, vi ho detto della riunione. L'ultimo sabato di questo mese, che cade il 25... Tutti preparati, fortissimi, venite voi a fare gli annunci, non so che dirvi, ok? Qui avremo una serata un pochino particolare, ok? Al posto del Lagamove avremo Lagamovie, aggiungete una I lì da qualche parte. Qui perciò ci sarà di sicuro un film, dettagli prossimamente. Ok? L'ultimo sabato di questo mese, tenetevi pronti, forse mangeremo, forse berremo, di sicuro ci sarà un film, si chiama Lagamovie per un motivo. Ok? Tutto chiaro? Questo sabato abbiamo la riunione di tutti i collaboratori, il prossimo sabato abbiamo il baby shower, ci sarà una domenica nel futuro del 26 che ci sarà l'assemblea, il 25 Lagamovie. Tutto chiaro? Credo di aver detto tutto. Sì? Iniziare l'anno col botto, l'ho già detto. Vi ho già chiesto se siete pronti? Mi avete già risposto come su SpongeBob? No, non mi avete risposto come su SpongeBob, dai. Però non vi voglio lasciare così. Dai, abbiamo iniziato con una preghiera, adesso sarebbe opportuno finire con una preghiera, ma io direi che un canto è meglio, vero? Sì, no? Sì? Vi sento pochi convinti. PH, puoi fare qualcosa per dargli un po' di carica, un po' di forza qua?
po' più pesante forse. Possiamo fare un'ultima canzone? Sì, facciamo un'ultima canzone, invito la Chiesa a cantare con noi, a finire questo culto del modo più bello possibile, che è l'Odonna del nostro Signore, la donna del nostro Signore, che possiamo cantare assieme, amen? Perché siamo contenti di essere qui, che siamo contenti di avere uno spazio in cui abbiamo un culto, abbiamo una lode, un'opportunità di poter lodare il nostro Signore, di poter sentire la sua parola. Cantiamo assieme, amen? Se spero nel Signore, se spero nel Signore, se confido nel Signore. Sono forte se spero nel Signore, se spero nel Signore, se confido nel Signore. Oh Dio, tu sei la forza, tu sei la mia speranza. Eterno Dio, eterno amor, fedele sei Signore, non cambi mai, tu sei da sempre. Se cado mi rialzerai, tu mi difenderai, custoderai la mia vita. Sono forte se spero nel Signore, se spero nel Signore, se confido nel Signore. Sono forte se spero nel Signore, se spero nel Signore, se confido nel Signore. Oh Dio, tu sei la forza, tu sei la mia speranza. Cantiamo! Eterno Dio, eterno amor, fedele sei Signore, non cambi mai, tu sei da sempre. Se cado mi rialzerai, tu mi difenderai, custodierai la mia vita. Oh Dio, tu sei la forza, tu sei la mia speranza. Eterno Dio, eterno amor, fedele sei Signore, non cambi mai, tu sei da sempre. Se cado mi rialzerai, tu mi difenderai, custodierai la mia vita. Oh, oh, amen, lode il nostro Signore. Amen, che finiamo con gioia, che Lui merita.